Bianca, eh? Bianca, eh? Guarda papà, ehi, ehi, bianca, eh? Se mi sorridi così ti faccio la foto per il passaporto, eh? Vediamo se viene. No, guarda di qua, bianca, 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 eh? Eh? Dov'è il papà? Dov'è il papà? Dov'è il papà? Ehi, dov'è il daddy? Ehi, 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 bianca, bianca, bianca. Grazie.